Salve ragazzi e bentornati in un nuovo video. Oggi vorrei parlare del sito web Fantacalcio, un sito in cui si possono fare dei fantacalci e creare delle leghe. E proprio per questo motivo io oggi volevo parlarvi della lega che io ho creato, ma prima di tutto andiamo con ordine. Andiamo su Google e cerchiamo web Fantacalcio. Eccolo qua. Una volta entrati abbiamo una lega, questa è la mia lega Fantacalcio YouTube. Ma per entrare in questa lega bisogna per forza iscriversi al sito, ma vediamo come fare. Intanto usciamo dal mio profilo, andiamo su iscriviti, inseriamo tutti i dati, nome, cognome, email, la città, la data di nascita, il sesso, l'username, la password e confermiamo la password. Mi raccomando, accettiamo l'informativa sulla privacy e mettiamo non sono un robot invia iscrizione. Vabbè, io non ho inserito i dati, quindi non mi invia iscrizione. Una volta inviata l'iscrizione vi arriverà un'email, questa qua, la conferma la tua registrazione su webfantacalcio.it. Andiamo su conferma iscrizione e vi riporterà direttamente sulla pagina di iscrizione. Vi lascerò in descrizione il link per andare direttamente alla mia lega. Una volta entrati nella pagina della lega andiamo su iscrivi squadra. Qua ti dirà di mettere il nome squadra, scegliere una maglia a vostro piacimento. Ho letto e accetto e invia iscrizione. Io a questo punto confermerò l'iscrizione della squadra e andando qua a crea rosa andiamo a creare appunto la rosa, che può essere composta da 3 portieri, 8 difensori, 8 centrocampisti e 6 attaccanti. E facciamo seleziona portieri, andiamo a scegliere il nostro portiere, ora Buffon per farvi l'esempio. Consigli, ora li sto mettendo a caso. Una volta arrivati a 3 portieri ci arriverà questo messaggio: hai selezionato tutti i giocatori, mettiamo ok, e così facendo per i difensori, per i centrocampisti e per gli attaccanti. Una volta selezionati tutti i giocatori andiamo su conferma la rosa. Ok, voglio confermare la rosa. Abbiamo tutta la rosa. Per ogni giornata bisogna inviare la formazione, quindi andiamo a invia formazione e scegliamo il nostro modulo, io ho scelto 343, e inseriamo la formazione, poi scegliamo la panchina, ovviamente il giallo è per i portieri, il verde per i difensori, blu per i centrocampisti e rossi per gli attaccanti. Salva formazione. E tutto è fatto per la prima giornata, appunto per la prima giornata, che in questo caso sarà la 32esima giornata. Appunto questo campionato che ho creato, questa lega, parte dalla 32esima giornata fino all'ultima giornata, la 38esima. È solo una prova per vedere a quante persone piaccia questo sito, e casomai saranno parecchie adesioni. Vi prometto che l'anno prossimo a inizio campionato creerò una nuova lega per il mondo YouTube e ci sarà molto probabilmente anche un premio in palio. Quindi vi invito a lasciare un like a questo video e iscriverti al sito. Se vi è piaciuto il video lasciate un like e iscrivetevi al canale per essere sempre aggiornati. Ciao!